Previsto che noi fogliadelli per la giustizia, quella ordinaria, quella che conosciamo tutti, per cui la sportiva dei cavalli che ne è Roberto. E qualcuno si chiede magari che senso ha queste serate. Mi penso che deve essere dato merito innanzitutto che si torna col vecchio sistema che si va per le borgate. Roberto so che ha l'intenzione dopo di portarlo avanti anche da sindaco, nel senso che penso che più che fare i ricevimenti al sabato mattina, che comunque è una roba, buonasera, d'ufficio, penso che la garanzia che può dare un sindaco è di andare per le borgate, che manco faccia passare le parole a domicilio invece che per l'esportazione. Noi altri cittadini di avere come garanzia un sindaco che sia disponibile, perché mi non vota qua perché vota a Refronto, mia moglie la vota qua, cioè quel comunque chiede noi altri cittadini a disponibilità, che sia un sindaco che decide e che fa, che il dia sì con le sì e che il dia no con le no, e spesso noi altri cittadini qualche remora la ven, e se vuole sempre sentire dire del sì. E ve lo dico perché tutti mi ricordano per i rotatori, quelli che vedete qua in giro per il comune sapete chi le ha fatte. Però posso garantirvi che su ogni rotatorio ho un comitato contro, anche su quella davanti al municipio, tanto per citare anche su quella del Cadore Mare, nel senso che dopo tutti bravi a fare le robe, ma quando si tratta di fare espropri, fare robe, ora dopo le robe non è più come prima. Per cui dico rapidità decisionale e dopo l'isolamento, nel senso che Roberto le in linea, non serve che ve lo dica, con l'amministrazione provinciale che è retta da Leonardo Mularo che è della Lega, le in linea con il governo regionale dove che sei in maggioranza del governo e ovviamente con il governo. Penso che questa occasione per Codogneno non passerà mai più. Dell'opera, se non viene fatta quella bretella,